Buonasera a tutti per arrivare in San San Juan Grigio di Nano 2015 è la nostra prima notte insieme questa cominciamo a versi, bene i carichi l'estate inizia in questo momento tutto esaurito, tutto aggredito i primi suoni, qua si salve la voce byron e da questo momento in poi il suono ufficiale è firmato tennis, l'irani, dj c'è qualcuno che batte le mani se qualcuno piazza le mani li voglio attarare qui lascia piantare è il disco estate sui mani sui mani